Cioè con un attimo hanno fatto tutti E sto dicendo, sto a 25 E allora è in Arena Zavina Montata da giù di Luca Dai, più concentrati Vai Luca! Vedi che il cavallo è rosso E allora, buona l'uscita Dalla primo barileo Quando anche l'entrata va buona l'uscita E riallinea Zavina Sul terzo Vai Luca! 22.05